Sono sicchie miei despertati. Pugino, poverite, che ne so io, che tengo un po' di cento di sicchie, ma ritrovo a facciare una multa esagerata, ingiustamente assegnata. Lo comune non può sapere perché, ma dite solamente che la manezza si deve dare vita e perdere. A sto punto, sono barata, la prossima volta lo furtite, ma che fai? È il piccino, ma non ce la faccio a freddo.